Allora mettete le manine dietro, mettetelo dietro, vai, di qua lato, lascialo stare, lo mantengo tu, vai, una sopra, una sopra, una sopra, ok, forse riuscite a camminare e gli mettiamo, piano piano. Brava a lui, attaccata bro, ma c'era una luce, la fai lunata, ma no non è pure da quest'anno, ma no si è da possarle, ma no è da possarle, come ti sento nulla, qua stascare, stai nulla non stanno a me in queste cose, ... ети una se ne vai se ne favo in specularmente andiamo a finire senti una tua fretta Ma no, quest'ora non ti fanno niente No, poi lo cancello No, no, no Dico la faccia Lo vedi di fretta tu Un paese che ha paurato di una storia di 220 anni fa, vedi a chi vuole lo stanno Gli usi Rifnelli Il peggio È lo piangetà In arriva Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.